All'alba il sole ti saluterà dal mare e di notte, quando vedrai le nostre stelle brillare, sarà grande la tua voglia d'amare, torna a Bari, non puoi restare a Torino, a Milano, lì non ti considerano un italiano, lì ti considerano uno straniero, un emigrante, torna a Bari, anche se sei lontano, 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 anche se sei in Germania o in Australia, torna in Puglia, perché solo qui l'aria sa di fiori e tutti i frutti sono dolci e saporosi. Pensaci, pensaci bene, questa terra generosa può darti tutte le cose che stai cercando altrove. Grazie a tutti.